I poeti non hanno più l'orologio al polso. Misurano il tempo con le parole e quando viene la sera scrivono fine alla finestra, aspettando che l'ultima persiana di rimpetto si abbassi con un rumore ovattato, nascondendo l'anima e i pensieri sotto le coperte. I poeti non sanno che farsene del tempo, né della morte, che quella si attacca nell'armadio sopra una gruccia a mo' d'abito smesso, profumato di naftalina. Semmai servirà il giorno promesso, quando le parole risusciteranno in 3D, leggi tridimensionale, e voleranno nel cielo secondo l'estro di Dio, a formare nuovi palazzi e nuove teorie. I poeti non hanno i giorni, né i metri, non valutano niente, nessuno spazio e nessun intervallo. Stanno invece come gli pare, al di fuori delle bacheche e degli orari, e sui muri delle case dipingono armonie. E poi, quando viene la notte, non dormono mai, ma sognano sempre. I poeti non hanno carne e non hanno pelle. Sono dovunque ci sia un palpito da raccontare, dove ci sia una penna da usare, e sono un tutt'uno di nuvola e cuore. Non hanno vestiti, i poeti, ma si vestono della loro verità. Noi poeti andiamo spesso sulla luna a depositarvi i misteri, le domande, le carezze, i fiori, i baci mai dati, la vita che qui sempre langue e smuore, smuore, smuore e che nessuno mai sa.